Carica lanciata, granata, frammento, carica lanciata, granata lanciata, frammento, granata lanciata, granata Non avevi speranze, bersaglio disintegrato, uccisione brutale, li disattivo, soppressione, li disattivo Coltello innescato, soppressione, coltello innescato, soppressione confermata, nemico soppresso, soppressione confermata Nemico soppresso, li acceco, li acceco, flashbang, flashbang, nessuno può sfuggirmi, non potete fermarmi Errore di sistema, mi serve un riavvio, riavvio manuale richiesto, arresto in corso, danni critici, riavvio d'emergenza necessario Di nuovo operativo, grazie, dovero rimasto, sistemi centrali ripristinati, riavvio procedure di eliminazione Mi basta un riavvio e sono a posto, avete visto Killjoy? Avrei bisogno di qualche riparazione Ci serve un vantaggio, ci penso io, avanzare, superiamo questo ostacolo, portiamoci avanti Distruggiamoli di nuovo, prepararsi all'impatto, bersagli in arrivo, eliminiamoli, costi quel che costi Fatevi sotto, pronti a rientrare in azione, facciamo breccia, non vi perderò di nuovo Mantenere la posizione, falli tremare Breach, esplosivi pronti Raze, sono con te fino alla fine Sova Ti copro le spalle Brim, ci penso io agli aggeggi di Killjoy Niente fuoco, niente Phoenix, teniamo a freno quello Yoru Testa vassa, armi in pugno, diamoci da fare Eliminiamo tutti i nemici, niente paura, li tengo a bada io Diamoci dentro, fuoco a volontà, vediamo di chiudere Proseguiamo con la missione, non posso, non posso, non ho cariche, non ho cariche In ricarica, in ricarica, tornate a combattere con i bot Io sono speciale, scommetto che non avete mai visto un apriscatole così avanzato Riprovateci, io faccio esplodere, tu no Ricevuto, ricevuto, ricevuto Silenzio, silenzio Sto comprando, sto comprando A, A, B, B, C, C Centro, centro Liberiamo quest'area, liberiamo quest'area Ottimo lavoro, ottimo lavoro, ottimo lavoro Mi sacrifico per la squadra È stato bello conoscervi Disinnesca la spike Disinnesca la spike Versagli multipli Versagli multipli in A Versagli multipli in A Versagli nella base attaccanti Versagli nella base attaccanti Versagli multipli in B Versagli multipli in B Versagli multipli in C Versagli multipli in C Versagli nella base difensori Versagli multipli al centro Versagli multipli al centro Versagli vicini Bersaglio avvistato in A Bersaglio avvistato in B Bersaglio avvistato in C Bersaglio nella base difensori Bersaglio avvistato al centro Dispositivo nemico Ritirata Andiamo qui Andiamo qui Vado in A Vado in B Vado in C Vado al centro Ciao Servono rinforzi Aspettiamo Posso comprare io Lasciatemi stare Sono occupato Riposizioniamoci Mi serve un'arma Mi servono riparazioni Negativo Ci siamo dimenticati la spike Ottimo inizio Magari dovremmo prendere la spike Tanto per dire Arrivo Arrivo Spike a terra Spike a terra Attenzione Attenzione Lì Qui c'è un'arma Qui c'è un'arma La spike è qui La spike è qui Al mio via Al mio via Controllo qui Controllo qui Piazza la spike Piazza la spike Puntiamo alle uccisioni Puntiamo alle uccisioni Avanziamo Avanziamo Raduniamoci Raduniamoci Ricarico Ricarico Grazie del riavvio Mi riposiziono Mi riposiziono Assaltiamoli Assaltiamoli Risparmio Risparmio Scusa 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 Spike lasciata Spike lasciata Spike piazzata Spike r платita Spike recuperata Spike recuperata Spike avvistata Spike avvistata La spike è in A La spike è in A Spike nella base attaccante Spike nella base attaccante La spike è in B La spike in B La spike in C La spike in C Spike nella base difensori Spike nella base difensori La spike al centro La spike al centro Vado io Vado io Grazie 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 Ultima quasi pronta Ultima quasi pronta Ultima non pronta Ultima non pronta Ultima pronta Ultima pronta Affermativo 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 Tutto qui quello che sai fare Nessuno uccide i miei compagni Non valevano niente È stato notevole Potrei combattere all'infinito Ma è il caso di concludere Combattono fino all'ultimo Classico E inutile Messaggio trasmesso Piombo trasferito Prendi questo KO Non ti opporre Sistema arrestato Installa questo Posso continuare tutto il giorno Uccisione confermata Ostacolo rimosso Versaglio abbattuto Formattazione Nemico abbattuto Ostile cancellato Versaglio annientato Eliminazione Nemico eliminato Bersaglio eliminato Tostapane Sky distrutta Radiante eliminato Astra è morta Yoru è morto Ho ucciso la regina È ora di morire Non facciamo storie Tutto a posto Fate attenzione all'artiglieria pesante la prossima volta Voi altri riposatevi Qui finisco io Ti risparmierei Ma non ho i permessi Distruggiamolo Mi servono pezzi di ricambio Qualcuno si è perso un aggiornamento Sono troppo avanzato per te Questa dimensione è chiusa Il tuo regno è finito Stiamo per spostarci Fate i bagagli Fate scorta Non torneremo Qual è il piano? Mandare il robot in prima linea? Ottima scelta Ci penso io Sono costato molto Facciamo fruttare quei soldi Abbiamo un solo compito Salvare questa terra Niente scuse Combattete bene Ne va delle sorti del mondo State per vedere un robot assassino Io vi ho avvisati Altri nemici che vogliono ucciderci Che novità Se nessuno ha da ridire Vado a occuparmi di quei bersagli Accetto compagnia Breach Dopo ci facciamo una partita a biliardo Mi piace spennarti Ancora insieme Sova Scateniamoci Umani alleati dei Radianti Che mondo strano Riproviamoci Brimstone Non ti deluderò di nuovo Brimstone Ti abbraccerei Ma finirei per stritolarti Davvero? Niente abbracci È strano Sage Da dove vengo io? Non sei un medico Solo un'arma Reina Sono programmato per ucciderti Non provocarmi Ho visto cosa diventerà la Sky nemica Dobbiamo occuparcene ora Fidatevi Uccidiamo un po' di Radianti Un'astra nemica Letale Ma eliminabile Un'altra reina L'ho uccisa in guerra La ucciderò di nuovo Distruggerò ogni reina Per quello che ha fatto a voi Anzi A loro Ma sì Schiariamo il robot assassino In una zona popolata Cosa può andare storto? Pronto a rientrare in azione Niente riposo Game over Bello scontro Qual è la prossima missione? Ok umani Ora nuotate Sparisci Esecuzione Uccisione a sangue freddo Bersaglio finale Bersaglio finale Voglio una rivincita Ce l'avevo sotto tiro C'ero quasi Sono stato creato per questo Toglietevi di mezzo Vi ci tolgo io So a cosa state pensando E in volo Quattro uccisioni Quattro uccisioni Riparazione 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 Reis Sei incredibile Ben fatto amica mia Sei una macchina sova? Beh parzialmente Ve l'avevo detto Che i radianti Sono pericolosi Sai il fatto tuo Brimstone Yoru Devo classificarti Come una minaccia prioritaria Mi capirai Sage La guaritrice Quello che si dice Un eufemismo Reina Ti faccio i miei complimenti Me l'ha ordinato Brimstone Ok Reis Le tue granate colorate I miei frammenti Danni massimi Cypher Smettila di adocchiare I miei componenti Killjoy chiama i suoi gingilli Robot assassini Bella battuta Divertente Bersaglio radiante acquisito Come non detto È Phoenix Scusa amico Omen Sei un guerriero capace E questo è tutto Sky è debole senza i suoi animali Ci penso io Manderò in tilt La rete di Cypher Astra non protegge la realtà Distrugge mondi Io ne so qualcosa Reina non ruberà la vostra anima Ve lo garantisco Vediamo come se la cava Jet Senza vento Riprendete fiato A me non serve Ovviamente Ci penso io a terminarli Intanto cercate di sopravvivere I vostri motori come stanno? So che voi umani vi stancate Attaccate quando sono sotto pressione Con il mio aiuto Commetteranno errori Non fatevi colpire I cervelli umani sono difficili da sostituire Raggiungerò il mio scopo Sopravvivrò a un paio di pallottole Lo stesso non si può dire di voi umani Modalità omicida attivata Scherzo Non è mai spenta Chi prima uccide meglio alloggia Studiamo un piano E poi agiamo Se mi spengo Riaccendetemi Altrimenti vi uccido Armi migliori eh? Così credevano Tre uccisioni Tre uccisioni Ci siamo Raduniamoci Mai arretrare Distrutti Riparati Riavviati Non li biasimo se combattono Ma è inutile Questo esito mi soddisfa Non abbiamo ancora finito Ma di questo passo Non ci vorrà molto Forse per aiutarli un po' Dovrei passare alla modalità addestramento Restiamo in vantaggio Come l'ultima volta Cercare Distruggere Ripetere Adoro la guerra Andiamo a ucciderli di nuovo Missione accettata